Allora papà, estate! È bella l'estate, è piena di caldo, di gioia, di allegria E in Italia c'è una grande tradizione in estate, eh No, no, non sono le saglie, no, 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 neanche le processioni Gli incendi dolosi, amore Eh sì, papà, hai visto quanti ce n'è quest'anno? In Sicilia, in Sardegna, sul Vesuvio, tutti i posti più turistici, pieni di incendi È una grande tradizione in estate in Italia Ci sono delle persone che in estate vanno proprio in giro e incendiano i boschi Solo che poi quando l'incendio si spegne, giustamente, è brutto da vedere il bosco Tutto bruciacchiato con la cenere E allora che fanno queste persone? Si costruiscono sopra tante belle casette nuove E sì che non si potrebbero fare, perché sono anche zone pericolose Potrebbero anche crollare le case Però i politici del luogo che invece ci tengono alla salvaguardia del paesaggio Gli danno il permesso Eh sì, papà, perché vedi, per i politici questa tradizione degli incendi e delle casette ogni estate È una questione di affetto per il territorio, di impegno Per loro è come se fosse un voto Come ti posso dire? Per loro è una questione di voto Tu ridi Un giorno capirai, amore